Benvenuti in questo episodio 2, ragazzi, episodio 2 di Need for Speed Abbiamo sbloccato una nuova macchina che è la Donjen, giusto? Sì, sì Guardate qua, mamma mia Uh, no Queste qua sono le missioni che deve fare Allora, deve fare bronzo in gara di nuovo L'impatto laterale sul fuggitivo E deve guadagnare 10.000 di sti cosi Deve fare anche quella missione di prima Qual è? Bronzo in gara L'ho vinta No, vedi qua c'è un altro Vabbè Vedi, vedi qual è, guadagna Guadagnato 7.000 E invece ne devo guadagnare 10.000 Zio, corri, zio, corri Devi correre, devi correre Zio, questi qua di prendere e perdi Ma sto andrei Vabbè Wow, the boss a terra Vabbè Oh no Boom Bum Bum Si, non sta tendo che io Ste macchine vanno schifo Bisogna farti prendere Oh papi, guardi, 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 guardi Zio devi scappare Vai. Scappa, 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 scappa Quanta velocità Ate delo In realtà 140 Come fanno a star dietro di me? E' che ne so zio me lo devi dire Tu a me ha fatto pure rima 5, 4, 1 No Però le distrut... No, non le distrutto Scusa, scappa, scappa Attivi il nostro Oh, danno Danno critico, signori Danno critico Ma che è? No Ma sti scemi E' che sei bloccato Mi sono buggato M'ho bloccato No, ma ha detto bloccato L'ho buggato Le distruggo No, raga La rifacciamo, raga La rifacciamo La rifacciamo, per forza Per forza, è che non mi hanno dato niente 0 punti Hai fatto 0 in 5 Allora, guadagna 10.000 Impatto laterale su un fuggitivo L'abbiamo fatto Vabbè, ok Allora, Raffi Dobbiamo fare solo guadagna 10.000 Ok Let's go Let's go Ce la facciamo Ce la facciamo 10.000 Speriamo Ce la facciamo Ce la facciamo, raga Raga, ce la facciamo Raga, raga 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 Perché prima hai preso Ecco la nostra boss Mamma mia 300 cavalli, ragazzi Iniziamo con una grande capata Eccolo, eccolo, eccolo Eccolo, Rà Cosa? Lo inseguo, Rà Lo inseguo Dai, vai Sì E' già Seconda posta Sì No L'ha fatta apposta Signori L'ha fatta apposta L'ha fatta apposta L'ha fatta apposta Mamma mia Non ce la faremo mai Ciao